Taglia 18 a scendere rossa, rossa taglia 18 a scendere Rossa taglia 18 a scendere, rossa taglia 18 a scendere e rossa taglia 18 a scendere, rossa taglia 18 a scendere e rossa taglia 18 a scendere, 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 rossa Rossa dalla ventuna a scendere Rossa dalla ventuna a scendere No, chi è menta a moto Eccola l'era a me la portata Rossa dalla ventuna a scendere Rossa dalla ventuna a scendere Rossa dalla ventuna a scendere Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.